Io ho ancora giù una bambina piccola, 1 anno, 8 mesi, incinta. Ce l'hai un'altra figlia, 12 anni. Dove vai? Io dormi a strada, a giardina. A parlare è la 35enne che insieme al marito una decina di giorni fa ha occupato un appartamento non ancora assegnato in via Vianni, in quartiere Pertini a Mestre. La coppia ha 3 figli, una di 12 che vive con amici dei genitori, una di poco più di 1 anno e uno in arrivo. Il marito guadagna circa 1.000 euro al mese con lavori a chiamata, ma non bastano, dice lei. Io non voglio dormire fuori con la bambina, le zanzare la divorano, continua, è un mio diritto avere una casa. Guarda la piedi di lei. Aspetta, guarda. Guarda la piedi. Guarda, tutte zanzare qua. Non posso dormire fuori perché è cittadinanza questa italiana, marito italiano. Io obbligatori dormi a casa, non a giardina. Quanti la comune? Senti a me e trova a me una cosa per dormire. Io esci. Senza casa io non posso esci niente. Però questa casa andava assegnata, Chiara, nelle liste. Questo è un problema di comune. 130 case qua, non è chiudi. Un problema. No, problema di comune, no problema da me. Lei capisce che voi avete fatto una cosa che è illegale, non si fa. Chi fate io? Chi fate? Apri casa per mia figlia, non per me. Per i bambini, non per me. Quindi voi non avete intenzione di uscire da qui? Non uscire da qui. Niente, non esci di questa casa. Gli occupanti di questo appartamento in via Vian non hanno alcuna intenzione di andarsene. Loro dicono: abbiamo una bambina piccola, un'altra deve arrivare, se ne deve occupare il comune. Noi questa casa non la lasciamo. A meno che non venga assegnato un appartamento comunale, l'unico che possiamo permetterci di pagare, dice il marito, 32enne con cittadinanza italiana, al telefono. Io non voglio fare una cosa regolare. Io non ce l'ho nessun problema del comune a pagare l'affitto del comune, fare tutte cose del comune, non ce l'ho nessun problema. La comune ha fatto una cosa non va bene che non aiuta me e lascia 130 case chiude e io a strada, capito? Io ho fatto bene e la comune non ha fatto bene. Ma il comune ha le mani legate perché la coppia risulta residente nel Casertano.